Quella di Mulvi fu la prima, quella mattina che ero a letto e Miss Rubio me la portò col caffè, stava lì in piedi a fissarmi, e io le dissi di darmela, e gliela indicavo, non mi veniva la parola, una forcina per aprirla, a Orchilla, vecchia befana scompiacente, ce l'aveva sotto il naso, con quello scopino di parrucca in testa, e anche civetta brutta com'era, 40-50 anni per gamba, il viso tutto una ruga, e tirannica poi, con tutta la sua religione, perché non aveva mai potuto mandar giù quella storia della flotta dell'Atlantico, metà delle navi di tutto il mondo e la bandiera inglese spiegata, con tutti i suoi carabineros, perché quattro marinai inglesi ubriacui gli avevano portato via la roccia, e perché non andavo abbastanza spesso a messa, a Santa Maria, per far piacere a lei, e quello scialle dove si rinvoltolava, eccetto quando c'era un matrimonio, con tutti i miracoli dei suoi santi e la sua santa vergine, nera, col vestito d'argento, e il sole che balla, tre volte la mattina di Pasqua, e quando passava il prete col campanello a portare il Vaticano ai moribondi, si faceva il segno della croce per sua majestà, un ammiratore sarà firmato, non stavo più nella pelle, avevo voglia di prenderlo sotto il braccio, quando lo vidi seguirmi lungo la carriale, nella vetrina mi ha toccata appena, passando non avrai mai pensato che mi avrebbe scritto per darmi appuntamento, l'ho portata dentro il reggipetto per tutto il giorno, e me la rileggevo, negli angolini, mentre papà stava facendo l'istruzione, per scoprire dalla calligrafia o il linguaggio dei francobolli, cantano, mi ricordo, porterò una rosa bianca, e volevo rimettere avanti quel vecchio orologio stupido per affrettare l'ora, fu il primo che mi baciò sotto il muro moresco, e il mio bello da ragazzo non mi era mai passato per la testa cosa volesse dire baciare, finché non mi mise la lingua in bocca, la sua bocca era dolce e giovane, istrofinai con le perecchie volte per imperare il moto, gli dissi per scherzo che ero fidanzata col figlio di un nobile spagnolo che si chiamava Don Miguel de la Flora, e lui credette che io lo dovessi sposare davvero entro tre anni, scherzando, si dice spesso la verità, c'è un fiore che fiorisce, qualcosa gli dissi di vero su di me, perché potesse farsi un'idea, le ragazze spagnole non gli andavano, mi dà l'idea che qualcuna di loro l'aveva respinto, lo fece eccitare, mi schicciò tutti i fiori che avevo sul petto, che mi aveva portato lui, non sapeva contare le pesetas e le perragotas, finché non gli insegnai io, diceva che veniva da Capcain sul Blackwater, ma è stato troppo breve quella volta, il giorno prima che partisse, Maggio, sì, era Maggio, quando nacque l'infante di Spagna, io sono sempre così in primavera, mi ci vorrebbe un ragazzo nuovo ogni anno, lassù, in cima alla rocca, sotto la batteria vicino alla Torre O'Hara, gli dissi, era cascato un fulmine, e quella storia delle vecchie scimmie di barberia, che mandarono a Klepen, senza coda, a correre da tutte le parti, una a cavalcioni dell'altra, diceva Missis Rubio, era un vero scorpione di roccia, e andava a rubar polli alla fattoria degli inces, e ti tirava sassi se ti avvicinavi, lui mi guardava, io avevo addosso quella blusa bianca aperta davanti, per incoraggiarlo più che potevo, senza, apertamente, cominciavano appena a farsi tonti, dissi che ero stanca, ci si stese là sopra, alla valletta degli alberi, un posto selvaggio, credo sia la rocca più alta che c'è al mondo, le gallerie, le casamatte, e quelle rocce paurose, e la grotta di San Michele, con i ghiaccioli, o come diavolo si chiamano, penzoloni e scale, tutto il fango che mi inzaccherava le scarpe, sono sicura che è per di là, che le scimmie scendono per passare in Africa, sotto al mare quando muoiono, le navi lontane sembrano pezzetti di legno, quello era il postale di Malta che passava, sì, il mare, il cielo, si poteva fare quel che si voleva, starli sdraiati per sempre, mi carezzava dal di fuori, ci vanno matti, tutto per via della rotondità, io mi appoggiavo su di lui col cappello di paglia di riso bianco, per fargli perdere di nuovo la parte sinistra del mio viso, è meglio la blusa aperta, quell'ultimo giorno aveva una specie di camicia trasparente, gli vedevo quel petto rosa, volevo toccare il mio col suo per un momento, ma io non vole, da prima fu molto contrariato, paura non si sa mai, tubercolosi, oppure lasciarmi con un bambino imbarassata, quella vecchia serva Ines mi disse che se anche te ne entrava dentro una goccia, dopo provai con la banana, ma avevo paura si rompesse e che si perdesse dentro di me, in qualche posto, sì, perché una volta han tirato fuori a una donna qualcosa che c'era rimasto dentro degli anni, tutto coperto di sali di calcio, han tutti una voglia pazza di rientrare là di dove sono usciti, sembra quasi che non arrivino mai abbastanza in alto, e poi è un bel finito con te, fino alla prossima volta, sì, perché finché dura, è un senso meraviglioso, così morbido, come abbiamo finito, sì, oh, sì, lo feci venire nel fazzoletto, facendo finta di non essere eccitata, però aprivo le gambe, non volevo che mi toccasse, sotto la sottoveste avevo una gonna con la chiusura sul fianco, gli ho fatto patire le pene dell'inferno, prima facendogli il pizzicorino, mi faceva stuzzicare quel cane dell'albergo, chiuse gli occhi e un uccello volava sotto di noi, era un po' timido, ma mi piaceva lo stesso, come quella mattina che lo feci arrossire un po' quando gli montai addosso in quel modo, lo sbotonai e glielo tirai fuori e tirai la pelle indietro, c'era una specie di occhio, sono pieni di bottoni gli uomini, davanti, abbottonati alla rovescia, Molly cara, mi chiamava, è lui, che nome aveva, Jack, Joe, Harry, Mulvey, vero sì, tenente, credo piuttosto biondo, aveva una voce sempre allegra, allora andai dal come si chiama, per lui qualsiasi cosa era il come si chiama, aveva i baffi, disse che sarebbe tornato, Dio mio, mi pare che sia ieri e se fossi stata sposata me l'avrebbe fatto e io gli promissi di sì, sul mio onore, che mi sarei fatta tappare di volata, forse ora è morto o ucciso, o capitano o ammiraglio, sono quasi vent'anni, se dicessi balletta degli abeti capirebbe subito, se mi venisse alle spalle e mi mettesse le mani sugli occhi per indovinare chi è, lo riconoscerai subito, è ancora giovane, sui 40 anni, forse ha sposato qualche ragazza del Blackwater e è molto cambiato, cambiano tutti, non ha neanche la metà del carattere di una donna, lei non sa che cosa ha fatto con suo maritino prima che lui neanche se la sognasse, è la luce del sole poi, in vista di tutto il mondo, si potrebbe dire, mi aspettavo ci scrivessero un articolo sul Chronicle, avevo perso un po' la bussola, dopo quando soffiai nel vecchio sacchetto dove erano stati i biscotti dei fratelli benedi e lo feci scoppiare, Dio mio che colpo, tutti i galli cedroni e i piccioni a strillare, si tornava giù da dove eravamo venuti a mezza costa, girando dal vecchio posto di guardia al camposanto degli ebrei, facendo finta di capire cosa c'era scritto in ebraico sulle lapidi, io volevo sparare con la sua pistola, lui disse che non ce l'aveva, non sapeva come prendermi con quel berretto a visiera che portava sempre di traverso, per quanto gli errori mettessi a posto, io facevo dondolare il cappello, quel vecchio vescovo che parlava dall'altare, quella predica interminabile sulle funzioni più alte della donna, sulle ragazze che oggi vanno in bicicletta e portano berretti a visiera e quei calzoncini, l'umbers, l'ultima novità dell'abbigliamento femminile, Dio, dia a lui un po' di sale in zucca, e a me un po' più di quattrini, chissà se deriva dal nome di lui, non avrei mai creduto che sarebbe diventato anche il mio Bloom quando lo scrivevo in stampatello, per vedere che effetto faceva su un biglietto da visita o provandolo per il macellaio, obbligatissima mister Bloom, sei bluminosa, diceva sempre religiosi dopo che ci eravamo sposati. Grazie.